C'è qualcuno mi sa dire perché siete qua oggi? Io. Allora, vediamo chi è. Tocca a te. Per festeggiare le forze armate. Per festeggiare la fine della guerra mondiale. Quale? La prima. Oggi siamo qui per festeggiare la fine della seconda guerra mondiale. Queste risposte sono la prova di quanto si debba fare ancora molto per non dimenticare. Anche per questo cerimonie come Piazza Vittoria a Treviso sono importanti. Celebrazione che quest'anno ha più che mai dato il segno dei tempi, dove invecchia e si assottiglia sempre di più la schiera di cittadini che vogliono ricordare. Quasi tutti i capelli bianchi, quelli che sfilavano con i labari d'arma, mentre nella modesta folla dietro alle transenne c'erano quasi più turisti che trevigiani. Telefonino imperante hanno immortalato la celebrazione per il 101° anno della fine della Grande Guerra, ma anche la prima cerimonia che ha visto una donna a comandare il plotone d'onore. Compagnia, attenti! Con lei notevole la presenza femminile, ad iniziare dal prefetto, che è salita da sola a toccare le corone d'alloro dedicate ai caduti, sotto gli occhi di tante donne in divisa e sui balconi, e dei numerosi tricolori sventolanti, ad iniziare da quello che per questi giorni ha sostituito la bandiera bianco-azzurra di Treviso sulla Torre dei 300. Cambiamenti su un punto fisso, che è il ricordo della fine di un conflitto che ha devastato la Marca e decimato i suoi uomini. E fa specie notare come questa cerimonia continui a tenersi all'imboccatura di un viale dedicato a chi mandò a morire migliaia di soldati negli inutili assalti sul Carso, su Bilonta di Caporetto, accusando di vigliaccheria quell'esercito che appena un anno dopo portò Diaz alla vittoria. Ma forse la cerimonia del 4 novembre 2019 sarà ricordata per la presenza dei nuovi italiani, ancora nelle seconde file, ma comunque attenti alla nostra storia e ai suoi riti. E sarà un caso, ma forse il segno più evidente dei tempi che cambiano arriva da questo bambino, forse uno dei pochi a sapere perché era sotto il tricolore. E per onorare i morti che sono andati in guerra. Il tuo nome? Rida. Eh? Rida. Tu di dove sei? I tuoi di dove sono? Marocco.